Salve a tutti ragazzi, bentornati qui sul secondo canale di... Quei due sul server 2 Quei due sul server 2 Quei due sul server 2, secondo canale del 2 Madonna mi sta venendo mal di testa, metto soggettiva Ti regalo un po' di più Comunque sia, come potete vedere siamo qui, io e il re de zone Io ho anche cambiato skin Si, te fa più cagare di prima, complimenti Guardate come è bella, questo è il lato A e questo è il lato B Ma mamma mia, è veramente triste Comunque io ho un cane, la faccia tua Vabbè, vorrei anche un cane Il problema è che qua intorno ci sono un sacco di cani Però io non ho le ossa degli scheletri Quindi ti chiedo di rimanere qua intorno per stanotte In modo tale che io possa Tu sai qual è la politica, no? La politica è muoverci verso il sole Oh, ok Ma come è mezzogiorno? No, dobbiamo andare verso il sole Allora, i nostri amici ci hanno consigliato Ci hanno consigliato di premere F3 No, non devi premere Non devi premere, se no citti Non citare No, vabbè, sto soltanto facendo una prova Quindi il sole si sta tramontando verso ovest Chi è che mi aveva detto che nel mondo di Minecraft Tramontava a sud e a nord Non lo so, l'hai detto tu Non l'ha detto nessuno No, non l'ho detto io L'ha detto il nostro utente Che a quanto pare non è un boy scout Vabbè, comunque oggi Poi dobbiamo fare un po' il punto della situazione Che sono tante puntate che facciamo Intanto mi faccio una pescata Praticamente abbiamo deciso di allungare un po' più gli episodi Visto che ce lo state chiedendo ogni volta E quindi abbiamo deciso di farne una divisa Cioè giorno e notte, giusto? Sì, di fare insomma sia una giornata che una nottata Quindi si raddoppierà il tempo di permanenza Qui sul nostro mondo di Minecraft Dio solo sa cosa vi spinga a guardare episodi così lunghi Di una qualsiasi cosa Però insomma Intanto ho visto un bug tremendo del galleggiante Sì? Galleggiante che stava in aria E come se stesse in aria Vabbè, lasciamo state cose di Minecraft Non ce ne frega niente Non ce ne frega In questa pozza di merda non c'è manco un pesce Cioè proprio morire, zero Ma forse sarà che io te li spavento Perché butto le cose in aria Affanculo, ho preso un pesce Hai visto? Ti porto fortuna Appena mi avvicino Prendi i pesci Ok Oh Che è? Ti incazzai il mio cane? No, è una pecora Un cane che si sta incaprettando una pecora qua dietro Ah, ok Allora Io direi di proseguire a questo punto No, io direi di cuocere qualcosa Perché ho fame E sto per morire di fame Tu vuoi fare questa cosa solo per rimanere in zona Non è brutta merda Io ti conosco No, no, no No, io sto sinceramente preoccupato per la mia salute Puoi controllare Se vuoi, nella registrazione Non riesco a correre, capito? Come non riesci a correre? Perché adesso non corri Quando hai troppa fame non riesci a correre Vabbè, faccio un po' Oh, ma il porco Vai, attacca Vai cane, attacca Vai cane Guarda, il tuo cane è secondo come inattività Soltanto col polpo là sotto Cane, dai Ma guarda, guarda che cane idiota che c'ho Oh, bravo cane, bravo Ci hai messo un quarto I cani che hai conquistato con l'inganno, no? L'ossicino Ecco il cane di merda Vieni qua cane Vieni cane Ti dà una mangiare Adesso gli metto una bistecca da mangiare Che lui è felice Guarda quante bistecche Come si fa a dare la bistecca al cane? Oh, credo che tu debba semplicemente mettergliela davanti e premere destro Spero No, te la mangi tu così Sì, me la mangio io Non lo so Non ho idea Adesso gli do un pollo cotto Mi guarda In effetti mi guarda un po' satanato Ah, ok Si dà col destro come al solito Tutto mi mangio un pollo Vuoi un pollo? Dov'è che sei? Io sono dietro di te Sono qua Dove cazzo? Ah, ecco Tieni, prenditi un pollo No, ma c'ho le bistecche Mi sto cuocendo le bistecchine Io mi sto cuocendo le bistecchie Ah, ma pure tu hai messo un forno Sì Oh, e intanto si fa notte Quindi Guardate il mio cane innamorato, guarda Ciao, cane innamorato E intanto si fa notte Quindi vengono fuori gli scheletrini Sì Molto bene Ecco gli zombie lì Sta arrivando come un cane Tu rimani un po' a cuccia qua Che se no ti perdo Non va bene Allora, io propongo Siccome è un po' tardino Facciamo un buco di merda qui Almeno se arriva troppa gente ci rifugiamo No, i nostri fan non apprezzeranno questo modus operandi Loro vogliono Un buco di merda Lo usiamo proprio come ripiego in caso ci arrivi addosso di tu Vai, attacca, attacca Fagli vedere con attacca Attacca Attacca, cane di merda Dai cane Attacchiamo in due cane Gradirei un po' d'aiuto qua dentro No, io sto con il mio cane e sto attaccando Sto facendo tutto mi Voglio prendere un altro osso Non hai capito Vabbè questa puntata la metto io così Perché non stai facendo un cazzo di utile al mondo tu Non è vero Ho creato un rifugio Che ci tornerà molto utile Tra non molto Perché Io ho Allora, noi non dovevamo stare troppo fermi in un punto Quindi Sì, ma io voglio il cane e soprattutto non ci conviene viaggiare di notte Va bene Intanto sto ammazzando i porci che sono i mob più difficili da controllare Ok, ci sono degli scheletri là in fondo Adesso Vieni cane, viene Ma perché Minaggia la coda Ma non si controllava il cane con la coda Cioè la coda Più alta è la coda Meglio sta Questo scodinzo Uh, ragazzi ma che cecchino che sono C'è un creeper, c'è un creeper Bene Ma c'hai un arco? Oddio, ho fatto un arco Sì, ho preso l'arco Non so da chi Comunque ho fatto un achievement Lotta tra cecchini si chiamava Hai preso il Ho cecchinato uno scheletro da una distanza improponibile Ah, ah, ah Panculo, i ragni, i ragni, le sanguisughe e le vespe Cane no, non andare in acqua Cane, cane no No, no, no in acqua Oh merda Oh cazzo, oh cazzo, oh, oh, oh Io voglio sapere da quando in qua i fottuti scheletri sono diventati Cane vai Cane, risali su cane Oh cazzo, zombie piccolo, zombie piccolo No, gli zombie piccoli no, tutto ma non gli zombie piccoli Vieni cane, vieni, vieni cane Che cazzo? Uno zombie piccolo, ammazza, ammazza lo zombie piccolo Vai, vai cane Ammazza Io Oh ci stanno Io Oh, vieni cane, aiutami cane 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 Vedo te che il cane, io sto qua con uno zombie piccolo alle calcagna Vieni qua che ti faccio spawnare il mio cane Il mio cane è molto violento ultimamente No, io vengo, sto venendo proprio lì, attenzione, attenzione, guarda come vengo là Guarda come Ti sei chiuso nella buca, di la verità No, no, io Comunque ci sono le torce Io c'ho il mio cane che mi protegge e noi siamo bene insieme Quindi, mi faccio la serie col mio cane Guarda, guarda Guarda che merda Guarda che merda Vieni dentro, schifoso Stavo a dire che ti sto prendendo le cose qua Non li vuoi gli ossi? Intanto ve lo becco io Sì che li voglio Il problema è che Aspetta, aspetta, lo cecchino Ok, ho preso delle frecce Se si possono tornare utili Ma non credo di aver preso gli ossi No, due ossi Ok Vado a prendere un altro cane Fermo Non dobbiamo portarci Io ti sto salvando la vita nel frattempo Tu devi farle queste cose Io intanto prendo un altro cane Ok Ma mi ha sfanculato questo cane Te la pigli in culo Giusto così Ma perché se io lo prendo Almeno facciamo Ce l'abbiamo sempre Perché li facciamo riprodurre, no? Sì, ma sono tutti tuoi Capito? Sì, ma li faccio riprodurre E poi te li do Non me li puoi dare Come? Oh, mi sono preso un cane Piedele in culo Ok Ma non è che è il mio di cane No, no, è il mio Ma li possiamo far riprodurre secondo te? Ah, non lo so Il mio non lo so se sia un maschio o una femmina Vogliamo provare? No, vabbè Vai, vai, cane Ammazza Prova a farli riprodurre Secondo me si riproducono questi Eh, ma che cosa? Non mi ricordo Bisogna dargli da mangiare qualcosa Sì, devi Vabbè Hanno copulato Stanno copulando i nostri cani Oh, hanno fatto un cucciolo Oddio, oddio, oddio Sto scheletro c'ha l'altro Oh, hanno fatto un cucciolo a testa Hanno fatto Cazzarola Ma come copulano questi? Partoriscono in due poi? Non lo so Aspetta, avevo visto due cucciole No, di chi è sto cucciolo allora? Non lo so O è mio e tuo? Vedi un po', mi sa che è tuo Sì, è mio Bastardo Io metto a mangiare C'è la mia femmina Io metto a mangiare Sti cazzi di cani Beh, buono, dai Beh, almeno nel ca... Vaffanculo Via Occhio, occhio C'è uno scheletro cecchino Vabbè, devo mangiare Devo mangiare Vieni nella caverna Vieni, vieni nella caverna No, io c'ho il mio cane Io e il mio cane Siamo in simbiosi Che cazzo è questo? Che cazzo sei? Ok Oh, il mio cane Eh, sta piangendo il mio cane Stanno menando i nostri cani Non so perché No, perché evidentemente Hai picchiato per sbaglio No, no Non ho picchiato nessuno Ah, no Sta mangiando uno piccolo Vai, vai Ammazza Ok Ok Allora, ragazzi Siamo pronti Siamo pronti a ripartire Appena farà giorno Ci metteremo in cammino Verso l'alba Verso il sole Sì, questa è una puntata Un po' Un po' particolare Oh, che cazzo è? Il ragno È una puntata che sta di famiglia Che ti fa tornare in mente Gli antichi valori di una volta Insomma, intorno al focolare Se pregava a Gesù Intorno al focolare Dov'è il mio cane? Tu sei il mio cane? Dov'è il mio cane? È morto Tu mi hai ammazzato il cane? Io non ho ammazzato nessuno Sei un invidioso Era invidioso del mio cazzo di cane No Questo è il tuo cane? Il mio cane Adesso devo andare a ammazzare Io comunque non trovo Io non trovo neanche il cucciolo Il cucciolo sta di là Sta dietro a una rocchia Perché si fa i cazzi suoi? Perché l'hai messo in stand by Dice si rocchia Quella parte Un cespuglio Quindi Io non lo vedo il cucciolo Io non vedo il mio cazzo di cane Però dovrei aver preso delle ossa Ecco se magari qualcuno poi mi venisse aiutare Non verrebbe Pare brutto aiutarmi Sto affano a strage Sto affano Venco io Venco io Ah no no Ma resta pure dove cazzo stai Tanto Annaggiamo così lontano Ma che ti sei avventurato così lontano Dovevo prendere degli scheletri Per l'osso io Aspetta Non credo che ti vada così di culo No no vabbè Ahia Cura mamma Oh dove sta Affanculo Dove ho posti gli scheletri Sano forti Ok Occhio Questo ce l'ha Ce l'ha incantato l'arco Eh ma non te lo troppo Per forza Oh merda Oh due cazzo di ragni Due Due Oh nonna Oh che sto messo male Malissimo Devo Devo recuperare qua Ok Fanculo Ok Oh io ho un po' di ossa Credo Credo di potercela fare Aspetta aspetta Ti trovo Vieni qua Ti do un altro osso pure io Ah ok Vieni con me Vieni con me Vorrebbe essere qua un cane L'ho visto per qua No ma pure vicino all'accampamento C'è un cane Tra l'altro ragazzi Sta diventando giorno Sta diventando giorno E finalmente Concludiamo questa Inconcluenza C'ho tre osse Ma tu guarda la puttana Stai inconcluendo il giornale Ci sono gli endermen Come se piovesse No no tutto Tu non li Non devi far vedere niente Oh Cane di merda Tre Tre ossa Dammi un osso Tre osse Non ho preso Manco quello Orca troia Dammi un osso Vieni Cane di merda T'ammazzo Sono un cane di merda Sei un cazzo di cane di merda Vaffanculo Seduto e seduto Ok È diventato incazzoso pure quest'altra Non me ne frega niente Ragazzi Guardate gli enderman Che pascolano tranquilli Allora ragazzi Concludiamo questa giornata Intanto io ho fatto una strage di cane Perché ero incazzato nero Ehm Alla prossima Sì